È come entrare in un mondo diverso, più lento, più genuino, più naturale, più misterioso. Un mondo dove l'uomo si sente di nuovo in armonia con l'ambiente e la natura. È questo, in poche parole, ciò che ha rappresentato in 30 anni il parco di Migliarino San Rossore Massaciuccoli. Le lotte fatte dalla comunità del parco e dalle avanguardie culturali alla fine degli anni 60 per opporsi alla speculazione edilizia e alla cementificazione di un territorio unico sono servite a mantenere vivo il polmone verde della provincia di Pisa e di Lucca, come una sorta di grande riserva di ossigeno che, quotidianamente, debella il troppo smog e rende un po' più accettabile l'eccessivo cemento. Il parco di Migliarino San Rossore Massaciuccoli è delimitato a nord dalle pendici sud-occidentali delle Alpi Apuane, a est dal Monte Pisano e a sud dai Monti Livornesi. Il territorio, rispondente alla pianura pisano-versiliese, è nato in conseguenza di sconvolgimenti naturali. Cinquemila anni fa, il mare si è spinto sulla terra, raggiungendo i complessi rocciosi occidentali della Versilia. Si è avuta, quindi, la formazione di una duna di sabbia litoranea che, emergendo a seguito di una regressione marina, ha determinato la formazione di zone interne depresse, il padule. Il completarsi della regressione ha originato laghi e paludi alimentate da acque dolci. I litorali oggi sono preceduti da rilievi dunali e zone di lame. La serie di dune, parallela alla costa, è interrotta da aree depresse e umide, quali per esempio il lago di Massaciuccoli, le lame di San Rossore, Coltano, la macchia lucchese e Migliarinese. In ogni stagione i suoni e i colori cambiano, si modificano, fino a segnare il passaggio del tempo, lentamente, senza virtuali accelerazioni. Selve, prati e corsi d'acqua caratterizzano l'ambiente del parco. Il paesaggio faunistico è animato da daini, cinghiali, limicoli e volpi. I movimenti migratori mutano la coreografia del cielo, dove volano branchi di alzavole, marzaioli, codoni, mestoloni. La gallinella d'acqua protegge i propri piccoli.
È uno scrigno di storia e di storie lontane che, attraverso il mantenimento dell'habitat naturale, ci legano a doppia mandata ai nostri antenati. Lungo i sentieri del parco possiamo, senza sforzarci troppo, immaginare di entrare, per un attimo, in quella che fu la vita di un uomo che non aveva ancora litigato con la natura. In un incessante via vai, il Martin pescatore alleva la sua prole, ben nascosta nella tana scavata sulla ripa del fosso. La macchia di Migliarino ci accoglie subito, appena pochi chilometri dall'Aurelia, procedendo verso il mare. È stata, all'inizio del Novecento, il maggior centro d'Italia nella produzione di pinoli. Oggi questa attività continua ancora grazie al gustosissimo pinolo del parco. Se abbandoniamo la via del mare e ci addentriamo nel bosco, scopriamo l'esplosione della natura. Pini, lecci, eriche e la vegetazione del sottobosco che ci conduce verso percorsi sconosciuti, lungo i quali è facile perdere il senso dell'orientamento. Nel cuore della macchia di Migliarino ci imbattiamo nel Fiumaccio, una zona che offre scorci paesaggistici di grande meraviglia, con i suoi pioppi bianchi, i frassini, gli ontani. Il cipresso calvo è un albero importato a Migliarino a metà 800. Può raggiungere altezze considerevoli. La sua particolarità, oltre a mutare durante le stagioni la colorazione delle foglie, è quella di servirsi di radici, chiamate pneumatofori, che si allungano fuori dall'acqua per far respirare la pianta. Il Fiumaccio è il paradiso dei rospi, della raganella, delle libellule, dei tritoni. Delle alzavole, dei germani reali. E insieme ai canti degli uccelli, in certi punti, è facile sentire il rumore delle onde che si infrangono ostinate sulla battigia di Migliarino, uno dei pochi arenili rimasti intatti. Chilometri di spiagge interrotti, a colpo d'occhio, solo dalle punte irsute delle Alpi Apuane. Qui gli odori della macchia si mischiano e si confondono con quelli della salsedine e non puoi fare a meno di respirare a pieni polmoni con la speranza di portarti fino a casa un po' di quella fragranza. L'arenile di Vecchiano è protetto da dune e da un sottobosco ricco, spesso impenetrabile. E se capita di passeggiare
lungo la via del Balipedio, che congiunge l'arenile vecchianese con quello di Torre del Lago, è piacevole e strano sentire, con un orecchio, il suono melodioso del canto degli uccelli nascosti nelle macchie, e con l'altro il vociare di una miriade di gabbiani che al minimo disturbo spiccano il volo. Le ampie zone coltivate che circondano i boschi si stendono a perdita d'occhio, delimitate, in lontananza, solo dagli argini rigogliosi del fiume Serchio. Qui si coltivano gran turco, meloni e prodotti vivaistici, ma seguendo la direttiva del parco di utilizzare solo concimi a bassissimo impatto ambientale. La macchia lucchese è lo splendido giardino di Viareggio. 1000 ettari di prati, boschi, zone depresse e corsi d'acqua che formano un ambiente incontaminato. Nella riserva naturale della Ricciona imperano i microclimi e le biodiversità, capaci entrambi di far convivere numerose specie animali e vegetali. Un affascinante paesaggio ospita il gabbiano reale, l'occhione, la garzetta. E in terra scopriamo il fiordaliso grigio, i corbezzoli, i ginepri, i pini marittimi, il leccio, l'agrifoglio, l'erica. A ottobre qui sverna il colombaccio e il suono del suo tubare riempie tutta la foresta. Nella riserva naturale della Guidicciona sopravvive una farnia secolare che domina maestosa sul fitto sottobosco e che è ancora oggi il simbolo di un ambiente mantenutosi intatto grazie all'opera di salvaguardia del parco, il simbolo di una lunga battaglia e di una scommessa vinta per le generazioni future. Le curiose e inviolabili trame arbustive sono il nascondiglio prediletto per molti animali, come lo smergo, la marzaiola. Al riparo della cannella di palude, invece, si insedia la folaga. Percorrendo i vialetti attrezzati, si può indovinare la presenza dello scricciolo o del gruccione. Nascosti all'interno del parco si scorgono numerosi insediamenti rurali capaci di farci assaporare un'atmosfera di fine Ottocento, quando, al posto dei trattori, c'erano ancora i buoi. La tenuta di Coltano ha, da sempre, dovuto fare i conti con l'acqua. Nell'Ottocento vi si coltivava il falasco, che serviva per la costruzione di capanne. Poi, nel 1919, tutto cambia. Coltano rientra nelle zone di bonifica di prima categoria. La lotta all'acqua era cominciata. Da ora in poi non si trattava più di gestirla, ma occorreva rendere asciutti e dunque coltivabili i terreni. Insieme alle bonifiche vengono costruiti gli impianti idrovori, le strade, i ponti, i nuovi argini. E così Coltano, da riserva di caccia leopoldina, diventa uno dei maggiori satelliti nazionali per l'agricoltura biologica. Il suggestivo viale delle Tamerici si allunga dritto fino a un punto imprecisato e il nostro occhio si perde nella lontananza di una piccola apertura sfumata che sembra la porta d'ingresso di un paese indefinibile. E invece conduce alla villa di Coltano, costruita per uso foresteria e intitolata al Granduca Leopoldo. Il viale dei Pini si snoda all'ombra degli omonimi alberi che si intrecciano, in cielo e in terra, formando una galleria naturale.
A Coltano si alternano laghetti, zone boschive e zone coltivate. Ogni area ha la sua flora e la sua fauna, ma convivono tutti come buoni vicini. La fattoria di Vecchiano è l'ex padule meridionale del Massaciuccoli. È caratterizzata da un'aperta campagna dove le cornacchie grigie, la quaglia e miriadi di storni colorano il cielo e si calano su vigne e olivi per raccoglierne i frutti. Tra le terre coltivate si possono osservare anche zone incolte a causa della continua presenza di acqua. Tuttavia, qui il parco è riuscito a far decollare un'attività agricola tesa a valorizzare i prodotti tipici del territorio. Sulla superficie della campagna vecchianese si allunga un reticolato di fossi e fossetti che vanno a gettarsi nel lago di Massaciuccoli. Lungo le loro sponde troviamo fitti canneti e numerosi uccelli acquatici. Percorrendo le strade bianche lungo i fossi, arriviamo direttamente al lago di Massaciuccoli. È forse uno dei luoghi più misteriosi e affascinanti all'interno del parco. È da sempre famoso per la sua fauna e in particolare per gli uccelli. La posizione, lungo la rotta di migrazione tirrenica, in prossimità di altre zone umide, e una notevole diversità ambientale ne consentono la presenza di molte specie. Tra questi domina su tutti il tarabuso. Appartiene alla famiglia degli aironi, ha zampe, collo e becco lunghi, idonei per cacciare nell'acqua. Sono uccelli particolari che vivono solo nelle paludi con folta copertura vegetale, all'interno della quale si svolge tutta la loro quotidianità. Nel mondo ne sono presenti 4 specie. Il tarabuso europeo è presente, oltre che in Europa, anche in Asia e in parte dell'Africa. Nascoste nel padule ci sono ancora oggi le baracche da pesca, dimora dei pescatori di ieri e di oggi. Dentro vi sono custoditi i rimasugli di un tempo che non si rassegna a gettare nell'oblio la vita del lago. La poesia del lago è una misteriosa quiete che suscita emozioni dolci e forti, come le note di una musica immortale, quella di Giacomo Puccini. Il maestro arrivò a Torre del Lago nel 1891 e se ne innamorò perdutamente. Ovunque andasse, portava con sé l'odore di padulo marcio, le troglodite capanne di falasco, i tramonti lussuriosi e straordinari. Per Puccini, quel piccolo paese,
appoggiato sul lago, era Gaudio Supremo, Eden Paradiso, e proprio lì esplose tutta la meraviglia della sua opera. La tenuta di San Rossore si allunga entro i confini naturali del Mar Ligure, del fiume Serchio e del fiume Arno. San Rossore è un insieme di piccoli e grandi tesori. Ogni viale, ogni sentiero conduce ad un ambiente ancor più bello, ancor più intatto. E in ogni luogo avvertiamo la presenza di un ricordo, di un lontano episodio, di un vecchio racconto. Qui anche l'acqua ha una sua memoria, un suo passato. Il fiume Morto Vecchio è quel che resta di un antico percorso. Prima che un taglio artificiale rendesse rettilineo il suo corso dal ponte della Sterpaia al mare. L'acqua non scorre e quel che prima era un fosso, oggi è una zona umida, custodita da una sorta di foresta a galleria che sorge sulle sue vecchie e stanche sponde. Una perla di San Rossore è anche il bosco del palazzetto, dove tutto è concentrato in uno spazio limitato, sicché i profumi e i colori ti assalgono come un'onda. E non diresti di essere in tenuta, ma in un bosco delle fate che tra poco farà apparire il suo gnomo. Magari dal covo di una quercia secolare, dall'alto di una felce aquilina o su un magico tappeto colorato di ciclamini selvatici. San Rossore è ricca di zone umide che, nonostante la loro vicinanza al mare, hanno la peculiarità di contenere acqua dolce. Mantenerle, e quindi impedire la penetrazione dell'acqua salata, significa difendere la sopravvivenza della flora e della fauna che lì vivono. Gli inanellatori di San Rossore studiano i comportamenti degli uccelli. Per farlo devono procedere alla loro cattura, stando bene attenti a non arrecare alcun danno all'animale. Mettono loro un anello ad una zampa con sopra scritto il luogo della cattura e la data. Infine li lasciano volare via. Un altro inanellatore, chissà dove, chissà quando, prenderà l'anello. È questo il modo per indovinare qual è stato il suo viaggio nel cielo. Ti accorgi della loro presenza dal continuo e segreto grufolare, dalle tracce che lasciano qua e là nel bosco. I daini e i cinghiali sono gli animali più controllati in tenuta, perché la crescita del loro numero può danneggiare l'ecosistema. Con il passare degli anni, la conoscenza e l'amore verso questi ambienti sono diventati sempre più importanti. Ma ai margini di queste immagini c'è la vita, quella vera. E ci sono le lotte, le battaglie per continuare a custodire questo territorio intatto. È un filo sottile e forte allo stesso tempo. Dipende tutto da noi.